La maledizione del Lido degli Aranci non dà tregua ed infierisce ancora oggi drammaticamente con un incendio che sta distruggendo l'intera struttura rimasta. Quello che fu uno dei luoghi più in delle estati dell'Italia da bere, punto di riferimento negli anni 80 e 90 del bel vivere sulla Costa degli Dei, meta prediletta di artisti e divi del mondo dello spettacolo tra esibizioni e serate in discoteca, ha vissuto il suo declino con l'avvento del nuovo millennio fino al momento più drammatico e distruttivo culminato con l'alluvione della 3 luglio 2006 che di fatto ne decretò la fine traumatica. Da allora la storica struttura del gruppo Mancini non è più riuscita a riprendersi, malgrado diversi tentativi, attuandosi così quella che è stata definita forse non a caso la maledizione del Lido degli Aranci. Di fatto, ad oggi la struttura era abbandonata, vittima di questa sorta di maleficio che in queste ore sta consumando definitivamente ogni speranza. Complice il caldo opprimente ed afoso di questi ultimi giorni, il fuoco ha preso il sopravvento. Le immagini testimoniano la feroce aggressione delle fiamme che stanno avvolgendo quel che restava della struttura. Per chi tra quelle pareti ha vissuto le belle esperienze delle estati ruggenti degli anni Ottanta, per le generazioni che hanno vissuto l'ebbrezza di un periodo dove tutto era possibile, gli anni degli Yuppies e dei Paninari, queste immagini di fuoco sono un colpo al cuore. Le fiamme stanno distruggendo ricordi, sogni, avventure e passioni di estate mitiche che avevano trasformato Bivona nella località dove si nutriva la cultura giovanile, Yuppies e Paninara appunto, con il suo stile brioso e colorato. I ricordi delle serate in discoteca, dove la musica più in voga spaziava tra i pop commerciali e la new wave, musica che includeva diverse sonorità e influenze di generi differenti. E quanti cantanti, protagonisti di quel periodo, hanno soggiornato, ballato, cantato al Lido degli Aranci. Ricordi che adesso stanno bruciando nelle fiamme che stanno definitivamente distruggendo questo Lido vittima di una maledizione.